macchina è acquisto. Allora da fuori erano sparati. Però al Valente è passato qui, il Valente è venuto qui e passa in corsa, no? Loro erano lì di dietro. E passa qui, chi finestra lì che hanno, c'era quella là, e il Valente l'ha sentito parlare su lì. I tedeschi su lì gli ha ospitato qualora famiglia perché a Castellani non era casa. E gli ha attacca la famiglia qui e hanno garagisti da Milano, non la famiglia di Milano. I tedeschi sono a Castellani non era casa, hanno visto la signora Angelina che dicevano su qui e sono andati su per informazione, no? E la signora Angelina gli ha ospitato, l'ha tirato su, a fare il caffè, tutto. Lui Valente l'ha sentito parlare, è venuto qui, la macchina di tedeschi è qui, è venuto qui, l'ha curato, quando venivano giù dalla scala, la scala è montata, come era prima, l'ha curato quando veniva giù dalla scala, sul piano mani in alto, no, perché lui vuole disarmare. Dopo vengono giù dalla scala, c'era davanti uno armato e un altro armato di dietro. È venuto fuori qui, mani in alto, per disarmare. Il tedesco davanti ha fatto partire la raffica di vetro, l'ha preso qui pieno, quasi a bruciapeli, pampo, era morto, chiuso, dopo i tedeschi, da lì la macchina, è su sulla macchina, no? Al Mario Terrassi, il partigiano, le aveva tre di dietro di là dalla casa e vedeva da due finestre la macchina di tedeschi e l'ha curata quando andiamo su sulla macchina e gli padre su sulla macchina non mi sapeva. L'ha buttato su, no? Sulla macchina, gli ha buttato su in andare in partita i tedeschi. Loro, quegli altri, erano di dietro la siepe là davanti alla tavola, aveva una siepe spessa, no? Erano là nascosti che quando passava asperavano di gomma, no? Per bloccare, ma lui voleva bloccare la macchina. E hanno sparato davanti anche davanti alla tavola, no? Noi mi sentì che hanno sparato là. Allora, Giulio Prandon l'ha fermata la macchina, no? Ho cominciato a avere paura. Spara e la macchina di tedesco è andata. La signora Angelina, quella che gli ha ospitato, è venuta giù, l'ha vista il partigiano in terra qui, l'ha cappata la bicicletta e andava a piegare, le partite, perché l'ha vista in terra perché l'ha cappata e quegli altri dopo sono venuti indietro, hanno portato il tedesco all'ospedale. E loro gli hanno accusato tutto, con il misto sulla scena, vedeva, ma il dottore diceva è morto, e la ciappa in pieno è morto. Sono venuti indietro come le belve, sono venuti dentro, vanno su della signora lì, la signora lì ha chiuso la casa e è andata, è partita. Sono venuti qui, loro cercavano il partigiano, dov'è il partigiano? Ma lei la colpa lì che mi ha dato la colpa a noi, perché la puttana l'hanno nascosto, dopo i partigiani vengono in corsa, hanno detto portate via subito perché avevano la colpa che gli avete detto, avevano la colpa di loro, loro l'hanno portato il cavallo, il carretto, in andare alla casina di Fasan, e il Fasan l'hanno bussilato. Hanno detto, no, chi dopo mi ha preso la casina, via, portami sulla gabbana. Allora la portata di una gabbana, la gabbana del mangiare, ti lasci. Poi un bel tratto, quasi 3 chilometri la strada brambina, l'hanno portata là, dopo Garia, che i tedeschi che vengono e venu qui, a Boussus avait tout qu'on l'emportait, no? On piccavano, perché Chapman, Gandhi, la portava almeno all'Aci, chi di al casone, quando lavoravano all'Aci,
la porta via lui con il cavallo, la carga sul carretto e la porta via. Allora la tira su sulla macchina tedesca, la tira su sulla macchina, gli andai a tre porca e piccheva, lui piangeva, insomma dice amico non colpo che c'è, non di fasan, no? E lo porta qui, dopo loro, il buffino, allora presa andava via, andava a fare la casina là, di fasan, andava a fare la casina, e poi andai in la cabana là del mangiare, Non trovare. là, la cabana, mangiare. Dopo che ha fatto tempo andare là, a 2 ore, ma 2 ore, la vista che c'è pas la raffica in pieno, la di no, qui viene giù preta perché deve morire. E infatti, poi viene giù, il tedesco quando arriva là, a 2 ore la vita per scappare, e c'è pas la preta. La preta, sotto la barella anche lui, e un sotto in 4, non c'è pas che viene in giro a caricare fenghe e tutto, non c'è pas in 4 e la porta qui. Dopo di arrivare all'autocolonna da Legnano, perché il comando è a Legnano della SS, di arrivare all'autocolonna, in riva qui, non trova nessuno, e hanno nasconduto tutti, perché gli uomini in scappano, i doni si sarà su un capo, tutti i fiori, e non trova nessuno, lui è venuto là alla ancora. L'anno nu, là che degli tedeschi, degli tutti indicati, pisciati, tutti, a scalciati, da buttare fuori tutti di cane, ok, perché ti fanno scappare di cane, ma caccia là in un gruppo, là in corsa, e poi mi ha messo il muro là sotto un portighetto, tutti là, sotto un portighetto, lì viene la borla intera, l'assassino male, un disastro. Dopo non c'è pas, mi hanno trasportato qui, chi che ha voluto dire? Mi hanno trasportato qui, che hanno dalla porta, che ha lì tutti i matti fermati, ma mi sono messo qui. Mi sei qui. Lì, appena che mi hanno portato qui, avevo idea in mu, hanno qui c'è un piantunano, un tedesco, con un muffo tiedo. La grande convune 90, giugno, la forza giugno, con giù nel metro, in 10, ti imbracca una crapa da muovo. Sì. Abbiamo il simbolo con il mitragliatore, porca bestia, mi a 6, le articuliamo, che magari che scappava lì. E ciao, siamo stati qui fino alla sera. All'interprete tedeschi hanno, che parlava all'interprete, no? E sai che una borla intera, mi dopo i gamba non senti più, una borla intera, wow, e sei lì, tra i su delle umidità, mi dopo qualche mi ha detto, me l'ha detto pas, perché mi dopo non vedi più, che mi sono qui fino alla sera, perché noi, quando siamo scappati a questi là, i miei fratelli, e lì, sei buon, più da camminare, più da borla, Silenzio! Silenzio! Alla sera, la quasi sera, da giù su, e veniva brillante a tempo. E mi, a me, a frecce, a gay frecce, mi sono sapere successo, gay frecce, Sabe no. e si sta burla giù, i gampi bassi, più sentivi domani, di ginocchi, quando burlai giù, tutti i ginocchi erano in 6, a venire su fai top, però, a Castiglacci da scappato, non c'è più niente a Castiglacci. Tutti i doni si ritirano, tutti gli uomini hanno scappato, un silenzio. Per me, a me non sollievo, mamma che si avvicina a Castiglacci. Oh, sta sensore, perché non trovi più niente, no? A silenzio, perché chi siamo deviati dal fuoco. Allora cominciamo. Abbiamo bruciato la tavola, no? No, dovevamo bruciare, ma fai te no, bruciare. Allora me, cominciai a sensore, mio fratello, sensore. Allora, che alla tre donne,
attaccare la cabina vecchia, davanti alla cabina vecchia. 3 donne anziane. Oh, tre donne, trovo 2 matti 3 donne lì che sti là. E si avvicinano. Silenzio! Si sente di là la casa. Silenzio! No, È di là che va la casa. E si avvicinano a questi là, hanno tutta la fogna che è un po' da cespugli. E che là che 3 donne lì, alla vita del fuoco della casina, che piantano da su 30 metri. Perché mi scappa io su whisky che chiamo. E una donna che sempre in me, il figlio della pina, perché la conosceva mia madre, la castina. Cioè, dopo siamo andati in castina, ma troppo nessuno non scappa più, c'è castina che non scappa più. E lei mi ha ospitato la mia zia Emilia. E mi ha tenuto là un mese, più se vuole venire più. La mia mamma, dopo un vodì, la tem. Ben venire qua, che è finito il scorso. Depuis la paura, allora l'unica la gadidre me pas. Voilà perché ero venuto là, la zia Emilia la dì, da portare a letto perché che difficoltà per dormire, allora me pas, con la vacca e il marello, la carga sul letto, la portare a letto e sei venuto dopo più di un mese. Quanti anni te? 7 anni. E qui che è ristati la sera del 21 in cui abbiamo portato a Milano e San Vittorio. San Vittorio. E il mio fratello va sempre. Il mio pa, serve portare a San Vittorio. Ecco. Su pa, gelo. Tieni l'ambrogio. Certo. E la mattina ci curla mia mamma e le panchi. Dopo, allora dico che questo, dopo che la tangola che stai di morto, dopo, e tu mi lasci lì sui 13 anni, mia sorella, sono provato qualche prova mio per quello, mi devo dire la verità. Mia sorella a 14 anni è morta dopo 10 mesi. Un nuovo fiore, leucemia fulminante lì, l'antibaracone, la cassinetta, quindi fuori a San, in 3 giorni è morto. E 2 fiolette a musso sui 13 anni. Mi pare c'è più nulla, che lui mi ha detto che è buono. E tutto lì. Che si immassa il 25 aprile al Pulizzi. Quelli è un 2 fiolette su 10 anni. Il resta adesso perché il c'è pas sulla strada, il y a tutti i tedeschi, i fascisti, e dove andate? E loro fanno, ma se andate a girare, documenti, e loro mica vedono documenti, perché loro che giocano lì, e porta chi siamo noi, e chi siamo noi, che è al muro. E dopo, non stai loro a salvare noi, insomma la colpa è la nostra, ma abbiamo dato il nome. Allora chi comincia lì ad interpreti sotto e l'ultimatum all'interprete deve parlare con i tedeschi e allora il gruppo di tedeschi là, da là e stai là un po' e poi venire al fuoco. Sapete che cosa mi ha detto? Mi me la dimmi poi perché mica gli dei più che sei l'intera, ma dimmi poi. Mi ha detto che loro sono qui a aiutarvi e voi altri li avete traditi. Se non mi date i nomi dei ribelli, in 10 minuti sarete fucilati tutti. L'ultimatum di tedesco, l'interprete. Allora, quand la gente viene per l'intero, quello voto, che parla nessuno. Allora, un nome che è venuto fuori, non là da nascere chi tu là. Lei è il zio di maestri di Rubec, il Juan Ripos, il zio del miglior maestro che sta alla tango, che sta qui alla tango, il Juan che è il suo zio di maestro. Di maestra. Le uniche fera, le vecchie di fiolai anche da nascere. Lui le uniche fera, le uniche da nascere. Vecchie di fiolai con la faccia più alturetta che piangeva, che l'ombrava. Regardez, c'est tout ce qu'on dit. Dès quel nome possible che conoscerò in Dorubec, dès quel nome, c'è il mamma Santu, se tu dici che mamma Santu, allora ti fiola, con più paura, a parlare, dai, per le gatte e valenti. Ho capito. Buona, resta che noi, in Dorubec, ma la sono da nessuno, ma della colpa noi.
E buona, gadai chi di nome e non da Rubec. E ti dopo gli acciappai. Dopo, il a portato il vito, mais pas mes cuisines, il a qui mes cuisines. Il y a des satans qui lui. Bon, portato il vito, portoghese. Il vito che viene a questo radio di fucilazione, garantia la sera, questo buona, a dire la mattina, giù, e di là suora binidì, tutti fira, il binidì suora, e a cargazione porta Rubec. Porta Rubec è buona, la Rubec ne fa la vista brutta ancora, e poi mi tiene a tirare fuori, e la gente mi diceva, tu posto la vista brutta, tu poi la vista brutta. E che adesso anche a Castellani qui, e poi la fucilata, Giovanni, la massacra lui, e poi Valenti non era qui della sua mamma, i fradei, il papà della mamma delle... no? Vabbè, adesso abitavano, non lo so, Molinazzo abitavano. E Isidra Delio praticamente. Sì, fratello e sua mamma, nonno. Ecco. Ecco. Dopo il mio papà mi diceva che da una parte era quella dell'acqua mara, quella da Magetta, quella dell'acqua mara, magari arriva quell'uomo lì dell'acqua mara che va a fare il mercato di Grasno. Tutto il cavallo e il carretto. Lì come sospetta fermano, legano il cavallo con la pianta e guardano se c'è giù sul carretto. Se capisci che sospitano qualcosa, al mettono in la fila da qualche due fucilato. Quello là, con la capiglia già per la moda, il fucile. A chiamare Alberto Domingo da Magenta, il capo di fascista, la cugnosea. Berto, tiro via, Berto, amico, col fusiamo in moto, Suona che è un nome grande e grosso, al tedesco la vis che si dispirea, che il musea, perché l'hanno in la fiera che abbiamo fucilato, posta il tedesco e volava no. Il Gadì, non so se il Gadì, ma il forte arrabbiamo, capito? Perché dopo un interprete fa. Sapete che cosa ha detto? Un uomo così grande e grosso ha paura della morte. Gadì. C'è citronisa, grande. E dopo a tira fuori la calomnia e mi slamma un po' da quelli che dobbiamo fucilare. A me pa, ma sei da lì, mi sei da lì, sei da lì. Come noi, lui la mette dentro, poi arriva la tira fuori. Lui la tira fuori, il fascista, Alberto Domingo, il fascista voleva, ma mi sei da lì, due a sei perché picchiano, allora, là, lì a seconda si sta fucina per sparare, adesso ormai porta il tedesco, passa da là, la quinta, arriva là, la tira fuori. Dopo 2 o 3 secondi, di arrivare alla rapida. Altro che mal di fuori. Non mai chi passava. Sui propri chili. No, là, la tangola. E dopo mi porta qui e dopo, io là mi c'è parlato. Ma chi è il miglio, maestro? Per me come fai a ammassare il fratello del Valenti e il papà del Valenti? No, attento, al papà del Valenti e quell'altro figlio, in venuto qui perché Gandhi che ha ammazzato suo figlio nessuno, è venuto qui l'idea, no? Anche una nuova idea. E lì lì tutti i posti da blu fino a Castillace. Gandhi, una idea che vanno a sparare il mio figlio, non c'è pas i fascisti, i tedeschi, non c'è pas, il y a un mesquisse manum, no? Mesquisse manum. Dopo, quando mi sono andato che ha parlato chi fiola che i partigiani da Roubaix, lui è tenuto lì, dopo me, je sono tenuto perché se tenuto lì, je vais sparare dappertutto.
mi hanno portato da lì. Quei da 70 anni in Nans, gli hanno tirato fuori prima, perché hanno il compito di lavorare la strada che c'è fuori i besti e il curai in campagna. Dove un curai che hanno loro a guardare, da lavorare la strada curai. Un nome che dalla tangola, il Mantuan, che diceva Mantuan, con passai 70 anni a chi lui a c'è fuori i besti. Anche una vacca che la sentia sparare, la sbossai al cuore e buono da fare la storia, la veniva in giù, la mangiava tutta fino al muro. Il tribunale per cacciare via quella vacca lì e doveva cacciare via perché lui è alla lura. E l'ha vista fusilare il valente, e il pa, e il fieu, e quella volta il partigiano. Il partigiano fiaveva anche a mole a parare hanno sparato da chi dalla stradina lì, li ha messo là sul muretto della ruera, da là, di fianco al portico, che l'ha sparato su 10 metri, e ha detto giù, il naso, il partigiano lo porta là a Sema, i tre, hanno sparato dal cu, tutti tre, i famosi colpi di grazia, hanno sparato da poi hanno buttato dentro sotto al portico e ha bruciato, Sema al fegno, là che è fianco al portico, e ha buttato dentro là. Io ho visto l'uomo là perché Andrea cacciava via quella vacca là, perché ha portato a re, no. La casina mia, come sempre, che andano in giro a rubare, no? La famiglia l'ha vista, sul cardinale de Dre, gli da legno a mitra, primavera del 61, la confessata arriva tutti i carabinieri, come me l'hai carabinieri dentro così, ma che passava 24 anni, tu di una condannato. Mi sono passato questi carabinieri e dopo... Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire, e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, non mi devi seppellire, e seppellire sulla montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore, e le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno mi diranno che bel fiore, questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà, e questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà.